1994년 바이올린 연주자 아메리고는 공연을 앞두고 Pronto? Ciao mamma. Quando? 어머니가 세상을 떠났다는 전화를 받고도 È morta mia madre. Annulliamo il concerto? No. No, no. 마음을 다잡아 무대에 서지만 눈앞에 나타난 어린 시절의 자신과 마주하게 되자 묻어두었던 과거의 기억과 감정이 다시금 되살아나죠. 이후 영화는 50년 전 2차 대전의 한복판으로 돌아가고 Abbiamo visto Amerigo! Come posso... Amerigo! Mamma! Mamma! 안토니에타는 포탄이 쏟아지는 혼란 속에서 어린 아메리고를 가까스로 찾아내 위태로운 거리에서 벗어나 집으로 데려갑니다. No punto! Due punto! Zero punto! 그 후 7살이 된 아메리고는 엄마와 단둘이 전쟁의 상흔과 가난이 남긴 척박한 일상을 버티죠. A dove stai portando? Distaccato. Che? Una sola. Avevo voluto una bella pizza. Sì, Amerigo è pieno. 이에 안토니에타는 남부의 궁핍한 아이들을 북부의 형편 나은 가정으로 보내 잠시 보호와 도움을 받게 하는 Ma è una fissazione proprio. 행복의 열차 프로그램에 아메리고를 보내기 위해 참여 신청을 합니다. Annunci. Avete visto con me chi ste nucasti che dice? Siete sicura che lo volete, sì? 하지만 마을의 한 노파는 북쪽으로 가는 아이들이 시베리아에서 식인 같은 위험에 희생된다는 끔찍한 소문을 내세우며 Se ci stai vorrei, tutto questo non succedeva. E che parla a fa tu, che figlia non ne tiene? Le figlie non si vendono. È una questione di dignità. I comunisti ci vogliono aiutare. Ci vogliono dare un po' di speranza. 행복의 열차 프로그램을 불길한 일처럼 몰아가죠. Andiamoci. Ma tu veramente un uomo in Russia? Ma qua Russia e Russia, Mary. Non ti ci mettere pure tu, eh? Io voglio andare in America a conoscere padre mio. Tuo padre è un grand'uomo. E quando viene? Bene, bene. Prima o poi. 한편 아빠가 오래전 이미 세상을 떠났다는 걸 모른 채 돌아올 날만 기다리던 아메리고는 Ecco qua. E questi sono per il disturbo. Hanno un buon incaricato. Sotto il letto posto ce ne sta. E sopra il letto postano tenuto. 엄마가 다른 남성과 친밀하게 지내는 모습을 목격하는 순간 깊은 충격과 혼란을 느낍니다. 다음 날 톰마시노를 따라 시장에 나선 아메리고는 상인들의 눈을 돌려 빵을 몰래 챙기며 하루 식량을 마련하고 Toccato. Morbido come un velluto, pare un ermellino. E mi diventare la diva del cinematografo, Alida Valli. 3 anni fa, 250 lire. 장터 구석에서 상인이 모피용으로 쓰이는 흰색 쥐를 우리째 내놓고 고가에 거래하는 낯설고 신기한 모습을 목격하죠. Grazie a sé, grazie a sé. Oh, lì questi pezzi di baccalà. Come via, dopo bracire tuoi. Tengo pure fritto. Me ne sono accorto.
이후 지하무덤에서 톰마시노와 칼싸움 장난을 하던 아메리고는 Ma l'anima chi è morta? Tommasino, che ti pare sta zoccola? È una zoccola e basta. E fa pure schifo. No, che se so sorda. 해골 사이를 헤치고 다니는 쥐를 보자 장터에서 비싸게 팔리던 흰 쥐를 떠올리며 Tiè, se mi vede mio padre mi uccide. Grazie, Maruccio, è perfetto. A cantare pellicci fresco, vivo, no? Due bestie, 200 lire. No, è troppo assai. Ne voglio una sola. Te ne rompo 100. 페인트로 하얗게 칠해 지하 쥐를 목피용 쥐로 속여 파는데 성공하지만 Ma che se ne zoccola! All'anima del frugnone schifo! Chiamate il guardia! 예고 없이 내린 비로 페인트가 벗겨져 Tutte facciamo i conti dopo. 결국 상인들에게 적발되어 크게 혼이 납니다. Ma lui starà bene, sì? Sì, avete preso la decisione giusta. Voi state da sola, Antonia, voi non ce la potete fare. Guardate che... Oh, il cane, America. Tu che vuoi fare? Se mi danno scarpe nuove dai comunisti ci vado a piedi. 이후 집으로 돌아온 아메리고가 북부로 가겠다는 결심을 드러내자 Io non tengo fame. 안토니에타는 자신의 목까지 아들에게 양보하며 배를 먼저 채워주고 Grazie. Mangia. Occhio al centro, ah così. 떠나보내야 하는 두려움 속에서도 그의 선택을 묵묵히 받아들입니다. Cognome del bambino? Speranza. Nome? Amerigo. Età? 8 anni. 8. 다음날 행복의 열차 최종 승인이 내려지자 아메리고는 북부로 가기 전 친구들과 목욕을 하며 몸을 정돈하고 Tommasi, che stai aspettando il vaporetto per Ischia? 생애 처음으로 받은 신발을 신으며 Ameri, ma tu sei sicuro che ti vanno? Sì, sì, sono perfetto, vanno bene. Non sono un poco piccolino? No, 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 vanno benissimo. 곧 마주할 여정을 조용히 맞이하죠. 이후 아메리고는 또래 아이들과 기차역에 도착하지만 Quelli li portano in Siberia. E poi sapete che ci fanno? Li mettono a bollire dentro ai pentoloni e ci fanno un sapone. Statela a sentire, sta dicendo tutta la verità! No, così! Non stai dicendo bugie! Sono storie vere! Ma quale verità? Ma quando mai? Non la credi? 어느 노파가 북부로 가는 아이들이 잔혹하게 이용된다는 유언비어를 소리치며 길을 막아서자 Americo! Per cacciare i tedeschi io ho preso una mitraglietta e ho sparato. E ho visto mio nipote Gennarino di 11 anni per terra morto dopo che aveva buttato una bomba a mano contro un carro tedesco. PCI 활동가는 전쟁 후 남부 아이들이 겪어온 굶주림과 병으로 쓰러지는 현실을 예로 들며 Se non ci pensiamo noi donne, ai nostri figli non ci pensa nessuno. Io li amo quanto voi e ve li riporto indietro, sopra il mio onore. 이 기차가 아이들에게 안전한 보호와 더 나은 미래를 마련해주는 방식임을 분명히 전달합니다. Aspetta. Tiè, per il viaggio. Ameri, va. Vattene, va. 이에 안토니에타는 마음을 굳힌 채 아메리고의 등을 밀어 강제로 기차에 태워보내고
결국 많은 부모들은 참았던 눈물을 쏟아내며 아이들과 마지막 인사를 나누죠. L'hanno fatto apposta così non ci fanno ritrovare più. Ma che stai dicendo? I russi credo riuscitagli in mano. Ma quando mai? 한편 기차 안에서도 북부에 대한 끔찍한 소문이 퍼지며 아이들이 불안에 떨자 Basta! E che restiamo qui? Il viaggio è lungo, su, facete bravi. Avanti, no. Saporito Tommaso. Tu come ti chiami? Esposito Vincenzo. 활동가는 하나하나 이름을 확인해 안심시키고 Fermi con la porta. Il viaggio è lungo, mettetevi comodi, quieti. Forza, ha dormito meno poco. Questi meno male già sono dormiti. Amelì, pure tu, dai. Togliti le scarpe, mettiti comodo, il viaggio è lungo. No, grazie signorina. Tengo paura che se le rubano. Ma chi? Ha dormito meno poco, eh? 담요를 건네며 긴 여정을 위해 눈을 붙이라고 타일러 줍니다. Guarda quanto latte. Ma qua latte, quello è zucchero. 이후 아이들은 처음 보는 눈발에 얼어붙은 채 북부 땅에 조심스레 발을 딛고 Forza, Putin! Su! Mangiate, finché sta Kermo rimanga fam. 낯선 음식이 가득한 상차림 앞에서 경계하며 숟가락을 들지 못하다가 Ah, signori, ma qua ci sta. Che c'è sta? Che c'è sta? A muffa. Guardate qua. Questa non è muffa. Questa è una prelibatezza. Si chiama mortadella. 활동가가 먼저 맛있게 먹는 모습을 지켜본 뒤에야 긴장을 풀고 식사를 시작하죠. Chi lo voleva qua? No? Già ce l'hai. Qualcuno vuole il latte? 이어 북부 가정들이 각자 맡은 아이들의 이름을 부르며 데려가자 E te, Tommaso? Sì, Me sono libero. pure libero. Vieni, dai, andiamo. E che è ancora mezz'ora di strada. La Gina ha già preparato la tavola. Dai, andiamo. 아메리고는 주변이 텅 비어가는 모습을 멍하니 지켜보며 Sì, però lei, Agostina, sta partorendo proprio adesso. Non c'è nemmeno la stanza. Ma che facciamo? Lasciamo là. No, poverino, ci mancherebbe. E poi non c'è nessun altro nel partito che se lo può prendere. Su. 결국 홀로 남은 채 낯섦과 불안함을 마주합니다. Ciao. Io mi chiamo Darna. 한편 노조 활동가로 지내던 데르나는 Non è un fio che tardi. Sono date una mossa che vi imbuio. 아메리고를 맡아야 할 가정이 나타나지 않자 갑작스레 아이를 받아들이게 되고 Ma è stata per me. Te forse volevi stare in una famiglia. Ma capisci quando parlo? Io vivo sola. Forse te preferivi una famiglia vera. Non sacci. Io di preferire aiuta mamma mia. 결국 두 사람은 어색한 기류를 아는 채 함께 집으로 향하죠. Mamma. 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 È mostro. È mostro. È mostro. È mostro. È mostro. Che succede? È mostro. È mostro. È mostro. Calma, ti va tutto bene. Ma dove mi trovo? 그날 밤 아메리고가 악몽에 놀라 엄마를 부르며 깨어나자 Allora.
Breve storia del sindacato italiano. Nel 1906 nasce la Confederazione Generale del Lavoro, la CGIL. 데르나는 그가 다시 잠들 수 있도록 책을 읽어주며 밤새 옆을 지켜줍니다. Questo è Amerigo. Ciao, Amerigo. Lui è mio fratello Alcide. E questi sono i miei nipoti. Su, coraggio, dite come vi chiamate pure voi. Io mi chiamo Rivo. 이후 데르나의 오빠 알치데의 집에 도착한 아메리고는 레보와 루치오와 조심스레 인사를 나누고 Perché devi sapere che in questa casa la domenica si lavora a Totti. Dico, la domenica si lavora a tutti. Adesso arrivo e ti mostra. Oh, benvenuto, fiolo. Dai, su. Vieni. 집안일을 함께하며 새로운 환경에 익숙해지죠. Quando la Maddalena mi ha chiesto di prendere un bambino, io ci ho detto di no. Perché io non ne so niente di bambini. Ne so di politica, di sindacati, ma di bambini no. 그날 밤 모든 일과를 마치고 집으로 돌아온 아메리고는 데르나와 서로의 가정사를 나누고 Io vedo che i maschi se ne accorgono, ma non dare retta a nessuno. Sono io l'unico maschio che dormo questo. Allora è fortunato di avere un uomo come te. Veramente dice che sono un castigo di Dio. Ma perché Derna si veste nero come è vecchio? Perché pensa sempre al lupo. E chi è? 레보를 통해 그녀가 연인을 잃고 외롭게 지내왔다는 사실을 듣게 됩니다. Se Derna pensa sempre a lui. 한편 북부에서의 삶이 아직 낯설어 보이는 아메리고를 위해 Dai, avanti, fiol. Andiamo a casa. Stai tranquillo. Casa mia è Napoli. 데르나는 들판을 보여주며 Quando il grano germoglia, nel campo diventa tutto giallo, allora potrai tornare a casa tua a Napoli. Bene? 밀 이삭이 여물면 집으로 돌아갈 수 있다며 불안을 가라앉혀 주죠. Piano, piano, che ci spezza. Guarda, sembra una baionetta. Io non mi voglio mettere sto vestire femmina. Con grembiule siamo tutti uguali. A scuola non ci sono né ricchi né poveri. 시간이 지나 아메리고는 북부 학교에 다니기 시작하지만 Allora, se io vi chiedo quanto fa 2 per 7? Speranza. 2 per 7 fa 14. Ah, no, Speranza. Avevi già studiato le tabelline nella tua città? No, maestro, è che a Napoli contavo le scarpe 2 a 2. 남부 출신이라는 이유로 조롱과 차별을 받으며 상처를 겪고 Ma la sentite anche voi sta puzza di pesce? Qua, che puzza di pesce. Napoli, sei tu che puzzi di pesce, vero? Sei tu Napoli. Che puzza di pesce. A scuola dicono che puzzo. 결국 데르나의 가르침을 통해 처음으로 따뜻한 물로 몸을 제대로 씻는 방법을 배우게 됩니다. Hai sentito che la corda dell'A non è intonata? Ciao, Luzio. Ciao. 다음 날 아메리고는 알치데의 친절한 손길 아래 바이올린을 처음 접하며 새로운 경험을 쌓아가지만 Metti l'accè. Bravo. Appoggia bene il mento. Prendi l'archetto come ti ho insegnato. 루치오는 그 변화가 자신에게 영향을 줄까 불안해하며 미묘한 질투를 느끼죠. Quindi a nome del partito le dico che siamo davvero felici per la sua disponibilità ad ospitare Rossana. Sì, io spero che voi comunisti non vogliate strumentalizzare questo che è un semplice atto cristiano. 어느 날 남부 출신 로사나를 배정하기 위해 당원들은 함께 식사 자리를 갖지만 Oh, ma non sapevo che sapessi cucinare così bene. Ma la tortellina fatti rossi, ho fatto solo il brodo. Ah. Derna è brava a fare il sindacato, ma sa pure cucinare. Ah sì? Sono, siediti. Io della vostra carità non ho bisogno. Io non la voglio. 로사나가 자신을 동정한다고 오해 식사를 거절하자 Ma quella che ci state facendo è carità. 그녀의 말이 계속 마음에 걸린 아메리고는 자신 역시 데르나에게 동정으로 받아들여지는 건 아닌지 걱정하지만
A letto. Il grano è ancora verde, vero? Sì. Ci abbiamo ancora un po' di tempo. Appena germogliato. 데르나는 그런 마음으로 함께하는 것이 아니라며 조용히 다독입니다. PS? Ha fatto il ciglio. A Talteghe con queste manine qui. Ma è per me questo. È per me. Ma certo che per te, fiò. 며칠 뒤 생일이 된 아메리고는 알치데가 정성껏 만든 바이올린을 선물 받고 No, aspettate, aspettate. C'è un'altra sorpresa per Amerigo. È arrivata questa da Napoli. 엄마가 보낸 편지를 읽으며 Tutte femmine rovine si sono fatte comunista per riconoscenza. Sono contenta che mangi. 그 소식을 데르나에게 즐겁게 전하죠. Ah, e parla pure te. Hai detto che non sei stata fortunata perché da tutti i bambini che sono partiti, proprio io dovevo capitare. Che sono un castigo di Dio. 그로부터 며칠 후 Luzio, Rossana, questi sono i miei amici di giù. 노동절을 맞아 아메리고는 북부 친구들에게 남부 친구들을 소개해주지만 Ma per me puoi anche restare se vuoi. Invece tu? Perché non te ne torni giù da tua madre? Secondo me è contenta che non ci sei. Non ti vuole nemmeno lei, ecco perché sei venuto qua su. 루치오가 북부 아이들을 향해 모욕적인 말을 내뱉자 결국 분노가 치달아 현장은 다툼으로 번지죠. Le operaie saliranno sul palco insieme a tutti, però noi lasciamo parlare chi se ne intende. Poi ad ogni modo gli interventi sono già stati tutti... Senti, ascolta, noi donne ci intendiamo di politica proprio come voi. E fascisti li abbiamo combattuti forse anche più di voi. Abbiamo sfamato i soldati, abbiamo cucito abiti civili. 한편 데르나가 파 조직 회의에서 여성이라는 이유로 모욕을 당하고 Vai. Vai. 남성 활동가에게 뺨까지 맞는 일을 겪자 Mia mamma non se lo sarebbe tenuto con lo schiaffo. Ne avrebbe dati due in cambio a chi lo fotendo. Guarda che pure io non so buono di niente, eh. Durante la guerra ho fatto di tutto. Sì. Non so, sì, non so perché non ho reagito davanti. La prossima volta gli dai un cazzotto. 아메리고는 가볍게 대화를 건네며 분위기를 풀어주고 Un innamorato tuo veramente si chiamava Lupo? Lo chiamavano Lupo. Però lui si chiamava Giacomo. 둘은 함께한 시간 속에서 서로의 존재만으로 위로를 얻습니다. 시간이 흘러 밀수학 시기가 찾아오자 E poi ho messo pure un salame. Così te lo mangi con la tua mamma. Poi ci sono i libri, il violino, i vestiti, c'è tutto. 데르나는 아메리고가 좋아하던 먹거리와 살림들을 하나씩 담아 남부로 보낼 준비를 차분히 마무리하죠. Ciao, ciao. 다음 날 아메리고는 데르나가 챙겨준 음식들과 선물 받은 바이올린을 들고 기차에 올라 인사를 나눈 뒤 Ehi. Oh, lo sapevi, che sarebbe ripartito. Lo sapevo sì, però. Sì, lo sapevamo. 남부로 돌아오지만 E chi si crede? Oh, ma chi sei un violino? No, però te lo posso suonare. Senta paura. Noi che non teniamo tempo per queste cose. 오랜만에 다시 만난 엄마에게서 반가움보다 냉담하고 무심한 반응을 맞이합니다. 이에 동네 주민은 엄마가 사랑을 제대로 드러내지 못해 차갑게만 보이는 거라고 달래보지만 Poi tua mamma di carezze non ne ha mai avuto, e perché se non ne tiene da dare. Per tanti anni ha aiutato essa a te, ma tu ti hai fatto grossi e hai aiutato essa. 아메리고는 이를 이해하지 못하고 북부에서 자신을 아껴준 데르나를 더욱 간절히 떠올리죠. Quanto sta? 그로부터 며칠 후
뒤늦게 자신의 바이올린이 없어졌다는 걸 깨달은 아메리고는 Scusate un attimo. Ma Mary, t'ho aspettato tanto. In mezzo ti era successo qualcosa. Non ti facevo così. 당원을 찾아가 확인하다가 엄마가 찾지 않은 바람에 데르나가 보낸 선물과 소포가 밀려 있었다는 말을 듣고 Veramente ci stavano pure i pacchi pieni di cibo, però io alla fine la roba l'ho data a chi teneva veramente bisogno. Era pure peccato che andava male. 참지 못할 실망과 분노에 사로잡힙니다. Ameri, ma che stai facendo là? Ma non ti sente? Addosso violini. 이에 아메리고는 엄마에게 바이올린의 행방을 캐물으며 Ti voglio sapere addosso violini mi. O violine pecchigiate come gamba. Chiedere mi. Addosso. Sta al Monte di Pietà. Che sorda giacca t'ha mangia? Scarpe nuove per te? E qualche cosa l'ho messa da parte? Io l'ho fatto per il bene tuo. Tu sei una bugiarda. 그동안 쌓였던 분노를 쏟아내고 결국 깊은 밤 혼자 집을 나와 열차에 올라 북부로 다시 향하죠. 이후 어른이 된 아메리고는 엄마가 세상을 떠났다는 소식을 듣고 나폴리 집을 찾았다가 엄마가 자신이 떠난 뒤에도 언젠가 돌아올 거라 믿으며 전당포 값을 모두 갚아 바이올린을 되찾아 놓았던 사실을 깨닫고 Quando te ne sei scappata, che la femmina mi ha cercata. Ci ha già detto che se te voleva tenere, poteva fare. O se no te ne aveva tornare subito. T'ha già aspettata. Tenevo solo a te. Certe volte ti voglio bene chi ti lascia andare. Vieni. Di chi ti trattiene. 그제야 붙잡기보다 더 나은 가정으로 보내는 쪽을 선택을 하는 게 엄마로서 줄 수 있었던 가장 큰 사랑이었음을 알아차립니다. 칠드런스 트레인은 2024년 공개된 이탈리아 드라마 영화로 제2차 세계대전 직후 사회적 혼란 속에서 굶주림과 가난에 시달리던 남부 이탈리아 아이들이 행복의 기차라는 이름 아래 북부로 보내지며 겪는 변화와 성장을 따라가는 이야기인데요. 전쟁과 가난, 사회적 격차 속에서도 순수한 어린 시절과 희망을 포기하지 않는 아이들의 모습, 그리고 그들을 둘러싼 어른들의 애정과 상처, 보호 본능을 사실적으로 그려낸 연출이 영화의 큰 장점입니다. 특히 생계를 버티지 못한 엄마가 아이를 보내야 했던 상황이 상처와 선택 사이의 아픈 현실을 보여주면서도 그 선택이 결국 아이에게 더 나은 삶을 바랐던 마지막 사랑이었다는 해석이 깊은 울림을 남깁니다. 전쟁 이후의 인간성, 사회적 격차, 그리고 순수한 희망과 치유의 가능성을 느끼고 싶은 분들께 칠드런스 트레인 추천드리며 이상 명영화였습니다. 감사합니다.